Sì, non fermo più! Adesso qua? Vai, vai! Tieniti tu, non fai cadere! Credi che non sei caduto a piedi il caricolo! Non ha paura! Aiuto, aiuto, mi viene addosso! Vieni addosso, vieni addosso! Mannaggia sti... Aiutovi, aiuto pure questa ciabatta che mi si è tutta bagnata, non si è asciugata! Vai aspettiamoli qua! Vedete le ore per le chiavi? Sono rimasti fuori fuori? Vieni! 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 Dici! Stai facendo il video a Giovanni? Ah Ma io so quella che panza che aveva C'era una che aveva una panza Vediamo quindi dove possiamo arrivare con la sedia Secondo me una passarella ce la fai? Ah Questa è quella che faccio qua Questa ce l'ha là Aspetta l'intento non cadere Lo facciamo Vai Eh no vedi che è un po' in piedi No non è tanto a norma per le cappelle C'era pure il vento che mi faceva volare il cappello Papà se mi cade il cappello raccoglimelo Aspetta Tieni giù lo svaldo lì davanti Non fallo cadere Non fallo cadere Appena arriviamo qua metti il freno Così non ti sei stancato e puoi arrivare al mare tranquilla Frena Frena Ecco ragazzi qua siamo a San Mauro mare con Sara Il fratellone Giovanni Il fratellone Giovanni Il sermè medesimo Lì c'è anche mio suocero Dov'è? Suo parito È lì papà San Mauro a mare Estate 19 Ciao a tutti Ciao a tutti Grazie.